E' bravo, bravo! E' alto su tenni, tu! Aaaaah! Perate qui! Aaaaah! Ora, lei! Aaaaah! E' aperate qui! E' aperient, oh, сBT, orro! Yaaaah! E' el puto no elco lopa. Jم! Jaaaaaaaa! E' 봐! Obrigado eh! E' l' aquest hinter?" T'al�ecu 태! Lluca gordate! Oh, no, mole Evans! vidios! Ricorda, signor! Voi, valla! Il y a tellement de joueur! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.